E poi, Baiocco gli concede spazio alla Roma e Baiocco estrae un destro memorabile per il suo primo gol in Serie A. Grandissima esecuzione, niente da... Quando il cuore ci illuminerà, tutti insieme per le strade di questa città, un urlo risuonerà, la terra rossa e il cuore... Tiro! La parata! Il calcio d'angolo, il tiro di Baiocco! Grazie a tutti!